Buongiorno a tutti, buongiorno Santità. Siamo circa 70 giornalisti in questa occasione, pronti a viaggiare con lei. Abbiamo ascoltato anche le parole dell'Angelus di domenica scorsa in cui esprimeva la sua felicità per questo viaggio a venire, per l'incontro con la Mongolia, questo paese, il suo popolo e i cristiani che vi vivono. Però siamo pronti anche ad ascoltare le sue parole e degli incontri che ci saranno nei prossimi giorni e intanto per cominciare questo incontro con lei qui sull'aereo. Grazie. Buon pomeriggio, buonasera. Grazie di questo incontro, grazie che voi siete venuti per questo viaggio. Sono contento e grazie di tutto il lavoro che farete. Adesso vorrei salutarvi, grazie. Un commento che mi ha fatto uno di voi mi ha ispirato a dirvi queste cose. Andare in Mongolia e andare a un popolo piccolo in una terra grande. La Mongolia sembra di non finire e gli abitanti sono pochi. Il popolo piccolo di grande cultura. Credo che ci farà bene capire questo silenzio così lungo, così grande. Ci aiuterà a capire cosa significa, ma non intellettualmente, capirlo con i sensi. La Mongolia si capisce con i sensi. Mi permetto di dire che farà bene forse ascoltare un po' la musica di Borodin, che è stata capace di esprimere cosa significa questa lunghezza e grandezza della Mongolia. Grazie.